Mori! Chi è il prossimo che vuole morire? Barberino! Adelante, campete! Andiamo! Oggi è il giorno della disfata della mantella! Ninguna piedà per la mantella! Non avviciniamo sempre di più ai nostri amici! Andiamo qui dentro! Non mi piace perdere tempo! Come dice Merino, oggi la mantella cadrà! Combattiamo per Merino! No! Stiamo facendo a fare! Non mi sono mai giocato tutto tanto! E sta sbagliato! No! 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 Preleveremo sul tetto! Buona fortuna! Fale! Abbiamo una squadra in zona! Ti raggiungerà all'interno! Rispediamo! Rispediamo l'indietro da dove sono venuti! Non ci tiriamo indietro! muoversi muoversi amo questa merda straordinario non ci arrederemo mai tu hai salvato a una doppietta merino depende da noi providencia è inutile rendersi devono pentersi di essere venuti qui non ci arrederemo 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 Ok, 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 ok. Ricordate la promessa, Amelino! Carpenter, c'è un altro soldato, proprio là! Andai! Occhio alle spalle! Ho un fucile! Questo volente! Hikaroshi, sì! Dopo il culo a te! Uno, due, tre! Porta a casa la vittoria! Uccidere, Amelino! Uccidere, Amelino! Facciamolo, ora! Pronto a l'azione! Avanzare! Amelino! La providencia non perderà! Cazzo! Aiutatelo! Piazzala di giocare! Ehi, alzati! Sei bene! Non possiamo avere pietà! Ninguna pietà per la master! Niente prigionieri! Non fermatevi! Quei coglioni sono proprio nei guai, ora! Non basta andare! Non è stata una bambia che sarà avvicinata! E' inutile arrendersi! Fuoversi! Ricordate la promessa! Ricordate la promessa a Merino! E' uno pentirse di essere venuti qui! Uccidere o morire! E no! Combattiamo per Merino! No! Fatele fuggire! Oddio! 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 Tenetelo d'occhio! A una doppietta! Non possiamo fermarti! Attenti! È l'ombre! Ha in mano un fucile! Eccolo! A bocco! Morta! Chi è il suo ultimo che pure volete? È la loro ora! Tuomo di Severino, oggi la mantel cadrà! È dietro il bar! Torna providenza! Placcatelo! No! No, no, no. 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 No, no. No, no, no. No, no, no. No, no. No, no. No, no, no. No, no. No, no. No, no, no. No, no. No, no, no.